Oggi la canzone napoletana ed il cantare in napoletano è portato avanti da tanti interpreti per l'Italia e per il mondo. Ma chi erano gli interpreti del secolo scorso? Scopriamolo insieme. Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti delle gloriose audizioni di Piedigrotta e dei festival di Napoli. Dei cantanti conosciuti grazie ai vinili a 78 giri e le copielle, fino ai programmi radiofonici e televisivi nazionali. Per intenderci, l'internet dell'epoca. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. Perché queste date precise? Perché prima del 1900 non esistono registrazioni audio e dopo il 1965 la canzone napoletana ha perso un pochino la sua continuità, forse grazie ad una globalizzazione commerciale e discografica. Qualcuno potrà dire ma non li conosciamo, ma se non ve ne parlano come potete conoscerli? Sapete che una cantante napoletana involontariamente ispirò O mia bella Madonnina? A quanto pare, nel 1934 il maestro Giovanni Danzi andò ad ascoltare un suo concerto di canzoni napoletane. Ne rimase folgorato. La sera stessa gli venne voglia, come una sfida, di comporre una canzone in milanese. La cantante che si esibiva era la regina di Piedigrotta, Ada Bruges. Ada Bruges nasce ad Acerra il 2 agosto del 1897. È una cantante e chantosa del teatro di varietà italiano. Il suo vero nome è Ida Papaccio ed è figlia di un capostazione delle Ferrovie dello Stato. Le sue doti canore le scopre quasi per caso, esibendosi nel Circolo Spena di Acerra e nel dopolavoro ferroviario frequentato dal padre. Dopo un'audizione con il tenore Fernando De Lucia, inizia a studiare canto lirico con il maestro Carlo Sebastiani, del Teatro Bellini. Dopo aver preso lezioni per 6 anni, debutta nella cavalleria rusticana, la Tosca e la Bohème e prende parte a una fortunata tournée in America. Seguendo il suo istinto e il consiglio del maestro Ernesto Tagliaferri, si dedica alla canzone napoletana. Graziosa e paffuta, debutta nel 1919 al Teatro Eden. Da quel momento la sua carriera è un susseguirsi di concerti. Le tante audizioni piedigrottesche la faranno conquistare la stima dei più importanti autori napoletani, tanto da spingerla a rinunciare alla lirica. È considerata la regina di Piedigrotta. Debutta alla Piedigrotta Nazzo nel 1921 e a partire da quella data è presente alle Piedigrotti Amena, La Canzonetta, Santa Lucia, Gennarelli e Ammario, Azzurra, Mare Chiaro, Bottega dei Quattro. L'ultima sarà la Epifani nel 1942. Nel corso della carriera incide con le etichette Victor, Oche, La Voce del Padrone, Columbia e la Odeon. Alla fine del 1931 Ernesto Murolo la invita a partecipare insieme a Parisi, Nicola Maldacè e Carlo Buti al Festival Napoletano, svoltosi al Casinò Municipale di Sanremo. Si ritira dalle scene nel 1944, salutando il suo pubblico in uno spettacolo al Teatro San Carlo, dopo aver incarnato per anni la diva napoletana. Ada Bruges muore a Napoli il 14 giugno del 1974. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Per chi ne ha fortuna, vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Inoltre, per saperne di più su Ada Bruges, vi invito a leggere il libro Ada Bruges, l'ultima chantosa di Cantanapoli, del 2010. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. Meno male che c'è internet. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. L'interpretazione potrà sembrare un po' diversa rispetto a quella attuale, ma questa è la forma originale degli interpreti dell'epoca. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Stateva buona!
chitarra mora una canzone sotto d'argento fosse una fiammona notte che vola notte passione chi voglia bene non sa Dorma che fianca a te sto cordino panna che la caposta la settimana più motorsola più da voglia bene tu che anda stesso una canzone per tutta Napoli fatta con te